Niki Lauda, 29 anni, austriaco, il campione computer, il pilota a cui forse la Formula 1 deve buona parte del suo rilancio. Il suo nome, amato e odiato, è già entrato nella leggenda. Ma Niki Lauda è un robot con l'anima. Da questo documento inedito che vi presentiamo si può notare che l'incidente del Nürburgring probabilmente è stato causato da un suo errore. Perché sbaglia un pilota come Lauda? Succede. In Formula 1 anche la minima mancanza di concentrazione e le pressioni dell'ambiente si pagano duramente. Proprio alla vigilia di quel Gran Premio di Germania, da Maranello erano venute severe critiche a Lauda. Dopo il matrimonio con Marlene, Niki non si impegna più come una volta. Tre piloti, Arturo Merzario, Guy Edwards, Harald Hart, si sono fermati per aiutare Lauda, per strapparlo alle fiamme. Senza il loro atto di coraggio, per il campione sarebbe stata la fine.